Sì, tra quattro, centro Dosso, in destra, cinquanta Sinistra su, dosso, per Sinistra quattro, tieni E Destra tre, più corta Trenta Destra tre, cinquanta Occhio, destra sei Sinistra due Sinistra due Cinquanta Dosso, sinistra uno, più corta Ottanta Destra, novanta Destra novanta, ottanta Sinistra cinque, apre con dosso, left Per no, destra cinque Per destra, sudosso, ottanta Dosso, ottanta Dosso, ritatta Sinistra tre, più chiude Per destra, tre, più Sudosso Cinquanta Per destra cinque, più chiude lunga Cento cinquanta Tornantino, destro Tornantino, destro Sinistra cinque, più Per destra, ottanta Destra cinque, e sinistra quattro, più lunga Flat Cinquanta Sinistra sei lunga, in destra sei Per sinistra cinque, più flat In destra sei, chiude corta sudosso Per destra, quattro, più Sì, il capitolo è molto rápido E mi piacciono Fai molto bello E abbiamo piaciuto E' una raleighi molto veloce Penso che penso che la più rapida della season Ma mi piace la raleighi molto veloce E' davvero spero di fare una bella raleighi Credo che se tutto si fanno come quello, sarà un buon rally per noi.